Erano ricercati per una serie di furti commessi a gennaio tra Padova e la provincia di Vicenza. La polizia ha individuato e arrestato una banda di etnia rom residenti nel Lazio. I 4 si erano resi responsabili di un maxi furto commesso a gennaio in un'abitazione di via della Licorno a Padova, dove erano fuggiti con 60.000 euro tra valori, monili e orologi. Successivamente erano entrati in un appartamento di Malo nel Vicentino, ma se ne erano andati a mani vuote perché non c'era niente che valesse la pena di essere rubato. Poi in un'altra casa, sempre a Malo, erano stati scoperti dal domestico ed erano stati costretti a fuggire. Seguendo le tracce lasciate e le immagini di sorveglianza, la squadra mobile di Padova ha identificato la banda e il giudice del Tribunale di Padova aveva disposto l'obbligo di dimora nei confronti di un 33enne di etnia rom, indagati i suoi 3 presunti complici, ma del 33enne si erano perse le tracce fino a giovedì scorso, quando durante un controllo stradale è stato riconosciuto dai poliziotti di Frosinone. I 4 si spostavano di regione per effettuare i colpi a bordo di una potente Audi A3 e alloggiavano in hotel e bed and breakfast di Padova. Tra di loro comunicavano con telefoni intestati a persone fittizie comprati tutti nello stesso negozio di Roma.